Prima gara di campionato 2018, destinazione Chieve Siamo arrivati a casa di Erma. Erma sta vestendo il letto questa notte Dani Solo la gran frutta riesce a guidare L'amato di Erma Poi carichiamo Spodreggiamo Ma senza morire Una rosa senza spine Allostante andiamo 20 volte ad Anna Chieve Oggi ci siamo persi Ma perché? Perché è sabato oggi Che cazzo se ne frega se ci perdiamo Tanto quando arriviamo, arriviamo Siamo arrivati a Chieve Ce l'abbiamo fatta Ed è stato sabato Pensa domani Che benessere Se ci perdiamo in pista domani alla fine Noi molto più pacati Noi molto più zingani Guarda la griglia Guarda i calzini Giorni di gara Molto racing Molto racing come al solito Però le matto sembrano racing Guarda lì che roba Yoshi edizione kiwi Ciao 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 grazie Invece di ETI Un moto che ormai dovrebbe essere entrato nella testa di tutto il regionale Qua Di che pezzo non l'avevo visto Guardate carico? Ci proviamo Ci proviamo Tutto nella Norman No no Zanoli Zanoli for President Ricchi Guarda se registra Sì Prima manche dell'anno Gruppo B naturalmente E Siamo trentacinquesimi Bene ma non benissimo Sì Sì Parca troia Sì Sì Pia live Sì Pia live Il Il Ci spavote Per Tietro Super Ecco letra Gara 1 è andata, sopravvivenza, sopravvivenza, come avete potuto vedere dalle maniche non si vedeva niente dalla prima curva, siamo sopravvissuti i 29esimi su 40 e adesso aspettiamo gara 2.